Thanks, President. Stimano che i paradisi fiscali facciano perdere ai governi del mondo quasi 500 miliardi di dollari all'anno. Sì, è un 0 e 11, un 5 e 11 0. I Pandora Papers ci ricordano che l'evasione fiscale è uno dei problemi più importanti che il mondo debba oggi affrontare. Mina le basi fiscali del welfare state nei paesi del nord e le risorse che si perdono a causa dell'evasione fiscale permetterebbero lo sradicamento abbastanza immediato della povertà estrema nei paesi del sud globale. Dall'Unione Europea dobbiamo essere molto più energici nella lotta contro i paradisi fiscali. Prima, dobbiamo aggiornare la nostra lista nera di giurisdizioni fiscali non cooperative perché ci siano i 12 paesi in cui l'imposta sulle società è dello 0%. Oggi non ce n'è nessuno. E perché ci siano anche paesi che non hanno criteri di trasparenza per quanto riguarda la proprietà delle società registrate. Secondo, nella lista di monitoraggio dovrebbero esserci pure i paesi con un'imposta sulle società inferiore al 15% stabilito dall'accordo OCSE e inoltre è urgente accelerare la creazione dell'autorità europea antiriciclaggio. L'evasione fiscale è un attacco contro ogni idea di giustizia su scala globale e per questo motivo la lotta contro il paradiso fiscale dovrebbe essere una priorità assoluta nella nostra agenda politica. Grazie.